Ma questa Moto 3 con 300 cavalli come vi è sembrata? Io veramente non avevo parole, non ho mai contato così tanti sorpassi e di sicuro è di gran lunga la gara più bella dell'anno. L'errore più pesante in termini di campionato è stato ovviamente quello di Quartararo. Ma siamo sicuri che tutti i problemi della Yamaha derivino solo da questo benedetto motore? Secondo me no. Dopo la sigla, dove avrete giusto il tempo per iscrivervi, vi spiegherò meglio. Spaccate il tasto perché dobbiamo arrivare prima di EICMA a 400.000 iscritti. Andiamo al sodo. Ormai sembrava scritto, nonostante le grattate di palle di tutti i ducatisti e, dico io, giustamente anche. Era abbastanza scontato vedere la Yamaha affondare insieme a Quartararo. Troppa differenza tra la M1 e le altre moto sullo schieramento. Anche perché se una casa che si ritirerà a fine anno ti batte su tutta la linea, io 2 domandine me ne farei. E vi prego, non ditemi che Suzuki sta ancora sviluppando la moto solo perché hanno avvitato 2 corna sul codino della moto. Yamaha sta facendo pena su tutta la linea e con tutti i piloti. Quando Fabio ha fatto il primo errore, perché è sempre oltre il limite per metterci una pezza, si è ritrovato in fondo al gruppo a correre la coppa Yamaha insieme a Binder, Crutchlow e Morbidelli. Quella purtroppo è la posizione giusta di tutte le Yamaha. Nonostante qualche genio dei passi gara, vedendo le libre e soprattutto analizzando il passo di Quartararo, dicesse che era addirittura favorito per la vittoria. Ma non lo capite che tra girare da soli facendo le proprie linee, non dovendosi curare di quello dietro che appena lasci un metro ti infila, è completamente un'altra cosa? Tutti hanno cambiato il modo di guidare tra le libere e la gara. Basta guardare il primo settore dove nel primo destra e poi nel sinistra, in qualifiche, libere eccetera eccetera, si preparava molto bene l'ingresso lasciando comunque quei 2 metri per poi uscire a fionda dalla 3. Invece tutti insieme in gara, dato che erano tutti attaccati, le traiettorie erano tutte molto più strette. E questo, se non hai una moto un po' versatile, ti distrugge tutti i tuoi piani. E secondo me è esattamente quello che è successo a Quartararo. Errorini, staccate lunghe, uscite di curva sempre al limite, perché ovviamente doveva difendersi in ingresso, insomma. Tac. Non c'è un settore tecnico o un momento della gara dove sembra che Yamaha abbia un vantaggio. Grip a inizio gara come alla fine non c'è. Come riportato anche da Fabio in conferenza stampa, dove raccontava che ha fatto molta fatica a scaldare la gomma posteriore nel lato sinistro. Telaisticamente anche gli altri adesso hanno raggiunto un buonissimo livello, quindi quella mega differenza dove le Ducati prendevano tutto sul dritto e le altre moto, soprattutto Yamaha, recuperava nel guidato grazie alla sua agilità, grazie alla sua facilità di guida, sono finiti. Il consumo gomma è uguale o peggiore degli altri e infine il motore, che sembrava il maggiore dei mali, ma alla fine, se guardiamo i dati attentamente, non lo è. Vi prendo come esempio le prove libere 4, perché è il turno migliore dove analizzare le velocità. In questa sessione i piloti provano i passi gara, quindi non stanno lì a cercarsi per le scie e via dicendo, alterando questo tipo di dato. Cosa salta subito all'occhio, a parte sempre le Ducati lì davanti? Che tra la Yamaha di Quartararo e la Suzuki di Rins, che ha vinto la gara, ballano solo 3 km/h in un circuito dove avere un motore potente è marginale rispetto ad avere una moto ciclisticamente a posto e che riesca a risparmiare il posteriore nei curvoni australiani. Forse per la prima volta dai tempi del passaggio di Rossi da Honda a Yamaha, la casa dei 3 diapason si vedrà costretta a rivedere completamente il progetto in vista del 2023, perché a questo punto mi sembra ci sia poco da salvare. E dato che piove sempre sul bagnato, adesso arriva la Malesia, che per le sue caratteristiche, con questi mega rettilini dove la potenza conta tantissimo e le accelerazioni da terza quarta marcia sono il suo pane, non so cosa potrà succedere come prestazioni per Yamaha. Potrebbe essere una delle peggiori piste come caratteristiche. Sono veramente curioso di vedere cosa accadrà. Ma a parte tutto questo, il buon Rins a inizio stagione lo davano come papabile vincitore del campionato e io personalmente avevo detto da subito che la sua inclinazione un po' alla ditta demolizioni, come il sottoscritto, era parecchio consistente e quindi non lo vedevo come papabile vincitore. Alla fine è stato così, ma lo sappiamo, quando sta in piedi va fortissimo e tira fuori questi exploit
incredibili. Per chi ha visto la gara si vede benissimo che nell'ultimo curvone cercava sempre di non aprire troppo bruscamente, la moto era perfetta, era un binario, non si muoveva, ha gestito fino a quando ha dovuto e all'ultimo giro aveva quel pizzichino in più di gomma che gli ha permesso di non essere neanche attaccato. Gestione di gara impeccabile. Mi ha fatto anche un misto di tenerezza e felicità vedere il box Suzuki. Cioè ragazzi, sono scoppiati, impazziti, sembrava avessero vinto il mondiale, nonostante appunto un sacco di quei professionisti l'anno prossimo saranno a piedi, e vedere appunto tutta quella felicità mi si è stretto il cuore. E volevamo scordarci Marquez? Assolutamente no. Chi se lo vorrebbe scordare, secondo me, sono i suoi compagni di marca, perché il confronto è impietoso. Marc si è giocato la vittoria fino all'ultimo giro e all'ultimo metro con questa benedetta Honda che fino al giorno prima sembrava il più bel triciclo all'interno della MotoGP. Vi ricordate le parole del collaudatore Bradl e del suo compagno di squadra Pol Espargaró? Non basterà Marquez alla Honda per tornare lì davanti, c'è molto da lavorare. Verissimo, non è la miglior moto, però quando arrivi al traguardo e ti pigli 11 secondi dal buon Marquez con lo stesso mezzo, vi devo dire, l'unico che era lì e stava facendo una buona prima parte di gara con Honda era Alex Marquez, ma ha ben deciso di ciccare la frenata e silurare in pieno il povero e incolpevole Miller. Dalle immagini si vede che stava calcolando l'inserimento su Marini, mollando e riprendendo il freno, ma ha completamente ignorato il fatto che Miller lì davanti si sarebbe fermato molto di più rispetto a quanto preventivato. Inoltre, nel momento in cui si è accorto di quello che stava per succedere, Marini dall'esterno ha iniziato a chiuderlo verso l'interno. Esattamente in quel momento ha cercato di frenare un po' di più col posteriore, un po' di più con l'anteriore, la moto si è mossa e via dicendo, e c'era il povero Miller fermo che è diventato un bersaglio mobile. Pecco ha fatto il suo. Adesso, oltre a inserire l'abbassatore, deve inserire il cruise control. Stai fuori dai casini, perché è un controsenso, ma questo titolo che manca da 15 anni in Ducati, anche se tutti dicono no, a noi non ci interessa, però sul groppone questa pressioncina secondo me si fa sentire leggermente. Ma secondo me al momento è così tanto più forte Ducati in generale che fino a 5 gare fa non era in mano sua la possibilità di vincere il mondiale. Adesso lo è, quindi veramente basta usare la capoccia, e si è visto che in quest'ultima parte di campionato lo sta facendo molto molto bene. E la terza forza del campionato, che sembrava fosse lì fino all'ultimo momento, non ha mollato mai, Aprilia, purtroppo da quando hanno sbagliato a inserire quella mappa lì del cavolo, dove sembra che proprio i rapporti siano un pelo incrinati tra Espargaró, la squadra e via dicendo, sono andati in bambola completa e sembra che non ne riescano a uscire. Purtroppo per vincere il mondiale ci vuole la perfezione assoluta e al momento loro non ce l'hanno, ma soprattutto non avevano esperienza nel lottare per un mondiale, e secondo me il bagaglio che hanno messo insieme quest'anno servirà tantissimo per il 2023, anche se non avranno più le concessioni, quindi anche lì fatemi sapere la vostra. PostGP finito. Adesso sarà un po' difficile portarvi contenuti perché devo farmi l'ultima gara a Brands Hatch, tutte le cose che sapevate, ma spoilerino. Dato che vi ho fatto vedere sempre le cose belle e le cose brutte, purtroppo dovrò operarmi per essere al 100% nel 2023, e dato che, lo sapete, si farà un bello step, ci tocca, e vi farò vedere dall'interno cosa farò, che operazione sarà, il perché andiamo a fare questa operazione, il tutto raccontato da un professionista del settore. Non sarà un video per i deboli di cuore, ma insomma è bello far vedere anche tutti i retroscena del motociclismo, che non sono sempre rose e fiori. Detto questo, ci vediamo all'EICMA, fra non molto vi dirò dove sarò, dove non sarò. Di sicuro ci sarò tutti i giorni perché sarò imballato di impegni, ma in qualche stand lancerò il casco che ho promesso dopo la gara del MES, che deve ancora uscire, state tranquilli. Uscirà esattamente martedì, quindi fra 2 giorni. Detto questo, dopo tutti sti spoiler, basta, perché sennò poi non guardate manco più video. Gas, e ci vediamo al prossimo video.